Per Iorra Iorra dentro, bellissima per Neymar Ancora più dietro, velo Di Bruno, si di Rashford inutile Per Bruno Ma si punta dentro Luchino Per Lorentino Luchino, madricino 3-0 Che pallonetto Che delicatezza, incredibile E' la parola di lei Al volo di Scorpione Vinicius 3-0 Al 21 e mezzo Che call, che azione E che para però, che pallo E' parata affatto Che cazzo fa la Puddaio Colman Goal spaziale Del comandante Colman Staventoso Staventoso Goal Staventoso Lo partano più Di nuovo madric Oppia dragazione Dilicius D Abu Di nuovo e sete Booker 4-0 GOL DUNICIUS! Io l'ho fatta con bamba RIDGE QUIT PALLONE RICONQUISTATO A CACCIA DEL GOL DEL PARIS EEEEH! Un vero miracolo Vabbè DOZI REGIN UN GOL ASSO DI DOZI REGIN FAMILY SE HA INVENTATO LUI 2-2 LO SCADERE DEL FORSTALP DOZI REGIN CHE GOL DELL'INCROCIO DAL LIMITI DELL'ARIA BELLA PALO DI PRO GAMER Cioè sotto DOZI REGIN Poi dalla PUTEIAS Dentro una bellissima idea Poi se la va a riprendere di forza la ROTMAN Secondo palo arriva Sircani L'ho esciata! Che lo manca a salutare 4 a 0 67 e mezzo Giocatore Veramente inumano Il tocco per Kyle Walker Bravo salta il difensore La ciocca su Vinicius E' un gol splendido Splendido della Hansen Su un cross a dir poco pornografico di Capitano America Ennesimo cross stupendo Amoroso E' fino al dentro Il accumulo del pallone E' un sasso di palla Per zingare Regolare Vini! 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 Che gol! Che azione! Che calcio l'FC! 4 a 0 Applausi! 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 Al 18 e mezzo! Che gol! Che gol! I lernen! Che gol! Che gol! Che gol! Grazie a tutti.